Ragazzi siamo all'ultimo giorno di Blood Orchid e noi tra poco dovremo staccare, ci rimangono solamente due ore per chiudere questa stagione con un platino Quindi abbiamo chiamato velocissimamente qualche amico e Ranked Loro ovviamente non sanno che registreremo anche perché sennò diventerebbero nervosi e noi questo non lo vogliamo Però sì, il platino ci sta chiamando e noi ce lo andiamo a prendere È un'impresa impossibile, speriamo Fateci sapere voi come vi siete Ranked alla fine di Blood Orchid Ho paura, mi scappa la pipì a me ora, oddio Ma dai Yuri com'è convinto Con Capcan, secondo me il Capcan è il suo, tipo sai animale totem, personaggio totem Perché non parla tanto, è silenzioso ma è letale alle volte No no, qui lascia aperto Trappato un garage, cazzo Jesus Cazzo C'è un altro, c'è un altro laggiù Non mi ci morite tutte e due, raga vi sparano, vi sparano, state coperti Cazzarola che fate Nei, cazzo Ha rotto la botola lì, ha la trappola lì Tu rientra dentro, ti rientra dentro Merda, gliel'ha tirata perfetta Merda, è da noi, da me, ha lasciato Ah, questo è una cuccata vera, che è raga Grande Ok, da garage continuano a rompere le scatole Yuri è morto Serpente da garage Sì, sì, esatto Sì, è IQ Un'altra, è IQ è morta Mi guardo io se arrivano alla porta Della cappella Bella lì ho Lì ha aperto, lui ha aperto Mira te, eh Mira te Ale Aspetta Non ti mira più, non ti mira più Ti rimira, ti rimira È andata indietro? Ha rotto la camera, non l'ho più Dove è andata? Sì Bella Give me five 18 di vita e si va così Bene, via Visto che la situazione si sta facendo interessante Voglio tanti, ma tanti like Almeno 3000 se volete vedere altre ranked Anche perché le avete chieste voi Io magazzino da sola Mi ne aiuti con te Cioè, tu decidi tutto per tutti No, è che ti fa compagnia così ti scorta Ecco, diglielo SS di merda Infatti, soundless No, inizia con S Inizia con S Apri di qua Ricordatevi il tempo Doveva aperto la botola Arrivo lì Uno in stanza botola Tunnel di qua è libero Garage tunnel è libero No, no Guarda, vi cerco di vedere Dentro c'è Pulse Sotto la botola Vi apro la botola Sopra Valkyrie Buttato un toucher Non ho rotto nulla C'è lì la zona Oddio, che paura Termo Dai, io Apri C'è Valkyrie da sinistra Più il c'è qua giù Rai brutta morta 3, 2, ce ne sono C'è Valkyrie da sinistra E uno in fondo Uno in giurato Quindi c'è più il solo dentro Uno solo dentro Altri davanti da fuori E' in fondo E' ucciso E' lì a number 2 E' due round Se' vinta Allora Allora Questi droni Vogliono arrivare Dalle scuole E non li fermiamo Non mi f***o Ci sono lì Toucher da me Merda Yuri Cazzo Ti è sotto il bandit Ho ucciso qualcuno Sound Sopra di te C'è qualcuno Sì, faccio me ne vado Merda, il cadavere Quale, il cadavere Porca puttana, l'ha aperto Merda, anche a destra Merda, merda Guarda, guarda Mi sapevo fatto Ragazzata Finestre sono aperte Sì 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 No No Scusa Avrei giurato Che una la era Tipo che si è girata Solo la testa E ha fatto tipo The ring Garage Saranno sotto Sicuramente Ok Si hanno Spottati Chi erano Caveira Merda Drone Terme Un po' di puttanei Sempre Sempre drono Cos'è Il nuovo moto Tutto libero Ragazzo In tanne Giù Anche sopra Libero Sotto la botola C'è qualcuno Aspetta Ibano non ha più Ibano Asce è morta In tanne Di là Era Rook Credo Caveira Non c'è più Hanno Rook Sì È morto Rook Il problema Wallbank Vengano Cazzo Dal mio lato Wallbank No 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 Aiuto Yuri Aiuto Ho dato Mira Mi sono morta Raga Dove Mira è qua E dove sto sempre io Mira Raga 30 secondi No Non abbiamo Droni utili 20 secondi E' anche Era in cappella Prima E' tutto aperto Trappola No mangi una favore Vi voglio cattivi Prepotenti Arrabbiati Senti prepotenti E lo dice a qualcun altro Se è una persona pacata E gentile Quando vai Qualcuno rinforzi il bagno Sì sì Tra quello Ce l'ho da io un bagno Ma che schifo Viene anche Term Non mi riesce Parla insieme Term Nascosto Piano Te devi essere L'ultimo a morire Lo sai E' sempre così Devi arrivare alla fine E prenderli tutti da dietro Sì qualcuno Ho già amato Toucher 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 Yuri leva Toucher Toucher Di nuovo Vai non me l'ha bruciato Come cazzo E' possibile Sta mettendo raga Si è aperto Ma come cazzo E' possibile Ma cazzo E' possibile Ma il nostro compagno In tutto questo Ma l'ha lasciato Non è morto E non è morto Ma non è morto Ma non è morto Ma non è morto Questo c'ha una clay Che testa Di cazzo E' dentro C'è Ti tira il nostro dente Ancora dentro Abbassi Il compagno è più inutile del mondo raga Vede la claymore Prova di camminarci piano sopra Pensando che non gli faccia male E' così 4 a 0 E' un po' facile No giustamente 3 a 2 per loro E' meglio Secondo me Le gioco lo fa apposta Perché sa che la dio E' troppo forte Ma baffa a culo Stanno in bar Portate un drone in camera su Camera su Portate un drone Termo ce la porta Ce la lì In che lato della stanza era? In proprio nera In camera In quella davanti Eh in che lato? Non lo visse E' la porta E' morta E' morta C'è qui Ma che hanno? Valkyria? No E' là perché stanno Che ero qui Doc è il lato E' qua sotto 2 ve l'ho spottato Ok 20 secondi Lei c'è una 1 Morto Bella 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 E' andato a supplementare Termo Prendi un po' di energie Tieni No Termo Ma forse Fa zitto Mi fa venire L'ansia Ma lo sai che lui E' l'uomo degli scherzoni Non sono sotto Non lo so Sotto non hanno Rinforzato però No sono sotto Sono sotto Belluso Yuri hai visto Se c'è qualcuno Questo è già morto C'è la lì Dove? Di Caterno Ma è cattiva O è buona? Cattivissima Oh cazzo C'è proprio Ela E' uscita fuori Sta andando nel corridoio Apri L'ho itata nella schiena Ma non è morto Yuri ho messo la clay mode Cioè nel senso Così se scendiamo Puoi aprire Ti copro la porta Dai Chi cazzo mi ha ucciso Gli ho fatto Upshot io E mira 40 HP Apri il muro lì Yuri Col pompa Yuri l'ha visto passare E' aperto il tunnel Sì Sì Ci cacciacciato lo Jäger Dove entrare E' anche adesso Eh niente Mi è fatto male io Allora Vabbè Abbiamo perso Terminator Presente E' attento E' disciplinato Ma dove si va? Sotto Yeah Stavolta speriamo che non ti tocca Fai la botola tetta Ok va bene Metti un muro giù Che ti devo chiudere tanto Ok Hai ragione La botola non l'ha fatta nessuno Raga Porca puttana Sudicia Guarda le cam Cos'hanno aperto? Botola sopra di me Bravo term Guarda nasconditi Eh nasconditi Mi è venuta a prendere Bastate Botola Hanno aperto la botola Da me anche Sono morto Da refettorio praticamente Hanno aperto tra refettorio E Il tunnel del garage 2 v 1 Dai Dalla lì Dalla lì Dalla lì È ferita Non è morta 50 50 HP È twitch Bella E Iuri E Iuri non sbaglia Grande Iuri Che freddezza Guarda che freddezza Che ha avuto L'uomo degli airshot Mamma mia Lui sta immobile Io sarei già mosso in centamila direzioni diverse Do stanno? Garage Garage Cazzo Abbiamo doppio termite Quindi Non so Però posso sparare Non ho sbaglio Sì Sì Non spanchivano Cazzo che È vero non spanchivano Stanno andando ad abbracciarci Attento term Che magari escono dallo strip Cioè Queste cose esistono Mira anche sopra C'è anche la da te lì Alla sinistra della finestra Controlla che non ci sia nessun altro E poi entrare altro C'è altro C'è altro Sulle scale Hanno aperto Per entrare in bozzino Che è tra di me pure Cazzo mi è uscito Jaeger da lì Sì Jaeger Ma come terma Arretra Ti esce Ti esce dal retro Lo fa sempre Terma Morto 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 Però c'è qualcun altro Perché non mi dà Doffrata Un po' di vita Mira è là sopra Mirelli Attenti raga Avete aperto dietro Guardate Terma 2 Di vita Mirella Eh no Che so Scale Stata combattuta E' andata come è andata Il nostro compagno ha pure quittato Mongoloide Non serviva a niente La sconfitta ci ha fatto male Il nostro obiettivo sembrava sempre più lontano Il tempo stava per finire I nostri amici ci avevano abbandonato Ma noi non abbiamo mollato Kill dopo kill Partita dopo partita Finalmente Ce lo siamo preso Il platino era nostro Sì ma con una partita Edz Un 4 a 1 secco Scialba Senza emozioni E quindi festeggiate con noi Sì, anche se però in realtà dobbiamo già pensare a fare Platino, più di Platino per la nuova stagione Che stress Quindi ragazzi scrivete qua sotto nei commenti come vi siete arrancati in questa stagione che è appena conclusa E lasciate una vagonata di like Noi ci vediamo nel prossimo video Ciao